Segnalano cittadini, ma anche commercianti stessi che vengono oscurati dai plateatici piuttosto che dai banchetti, di inviare non solo segnalazioni alla polizia locale, ma anche non solo tramite telefono, ma anche tramite PEC, e non ricevendo alcun tipo di riscontro né alcun tipo di controllo ovviamente al plateatico fuori regola o al banchetto che viene posizionato oppure di dimensioni diverse rispetto a quelle previste da regolamento. Plateatici e bancarelle, due costanti del paesaggio urbano veneziano, ma anche in alcuni casi due spine nel fianco dei cosiddetti criteri regolamentari per l'arredo urbano e l'occupazione di suolo pubblico del comune. Se le regole non sono sempre rispettate, sostiene la capogruppo del Partito Democratico Monica Sambo, bisognerebbe ci fossero più controlli. È evidente che i controlli dei vigili non ci sono e non capiamo dove siano tutti questi vigili che vengono assunti, perché i cittadini assolutamente non ne stanno vedendo all'interno dei territori, in particolare nella città antica, per il controllo appunto al quale sarebbero preposti, cioè i vigili urbani dovrebbero servire a questo, non ad altro, ma evidentemente ci sono per l'amministrazione altre priorità, quelle della sicurezza, che d'altronde non si sono risolte, quindi probabilmente la ricetta di questa amministrazione è assolutamente sbagliata. Due le domande poste agli assessori competenti. Primo, a chi spetta il controllo della corretta applicazione del regolamento? Secondo, quante verifiche e controlli sono stati effettuati negli ultimi 4 anni e con quali risultati? L'esercente dovrebbe apporre delle segnature per indicare il plateatico, in modo tale che i vigili, piuttosto che anzi lo stesso cittadino, possa verificare la reale consistenza del plateatico stesso. Moltissimi, non la maggior parte, ma comunque moltissimi esercizi non ce l'hanno. Questo va a discapito non solo dei cittadini, che ovviamente non possono verificare e si vedono sottratti alle volte spazi pubblici, ma anche di tutti quegli esercizi che rispettano le